Bella taglia il tuo cane. Detesto quelli piccoli e pitulanti. I prapper non capiscono un cazzo. Mia nonna ne sapeva il territorio. Non lasciarlo scappare. Vuoi che ci provi io? Questi prapper si credono sto cazzo. Io so badare a me stessa ma non per questo vado in giro a portarvi. Che bel cane che hai. Bel cane. Puzzà un po' però. Non ho gran rispetto per i cervi. Non sono abbastanza cazzuti per me. Mi muovo. Dopo di te. Mi muovo. Che bel cane che hai. Sono già lì. Dopo di te. Facciamolo! Lo vedo. Oggi non mi faccio, non lo riporti a casa! Devo muovermi! Consiglio di sopravvivenza. Non parlo. Oddio! Non oggi testa di cazzo. Lo vedo. Lo vedo. Un bel colpo. Bel cane che hai! Assicurati che non ci faccia scoprire però. lì, non c'è inserire. Il nostro porto è in giro. Ho. Grazie. Un bel cane! Ho. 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 I tu. Ho.